Presidente Serracchiani, quest'oggi un incontro importante a Sappada, si riallaccia a un rapporto che non è mai venuto meno e lo avete fatto anche presentando al sindaco quello che sarà una richiesta da presentare al Presidente Grasso, un modo formale per dare ancora più forza a una collaborazione già esistente. Sì, abbiamo, come avevo già anticipato al sindaco, sollecitato il Presidente Grasso con una lettera formale a riavviare l'iter procedurale all'interno del Senato per calendarizzare di nuovo il disegno di legge che prevede appunto il passaggio di Sappada dal Veneto al Friuli Venezia Giulia. C'è stata una procedura che ormai è andata avanti da tempo, una pronuncia referendaria importante a cui i cittadini hanno risposto anche in modo molto chiaro e molto netto. Chiediamo che il Parlamento si pronunci. Detto questo, noi vogliamo anche fare gli interessi dei nostri cittadini e siamo consapevoli che già da tempo, storicamente, culturalmente, quotidianamente, i rapporti tra i nostri comuni vicini, penso ad esempio a Forniavoltri e Sappada, sono dei rapporti già importanti di collaborazione. Vogliamo quindi ampliarli e consolidarli, anche per trovarci pronti a dei rapporti appunto tra Regione Veneto, Regione Friuli Venezia Giulia e i nostri comuni che ci permettano di rendere più ricco questo territorio con delle risposte concrete sul turismo, sulla ricettività alberghiera, su tutti i temi che possono riguardare i nostri due territori, ad esempio la viabilità. Sindaco, quest'oggi è un incontro con la Presidente della Giunta regionale e il Presidente del Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia per ribadire la volontà di collaborare. Penso che anche la popolazione locale stia aspettando una risposta per quello che è stato l'esito referendario e anche quindi dal Parlamento. Sì, innanzitutto approfitto per ringraziare la Presidente e il Presidente del Consiglio che hanno deciso di venire a Sappada per incontrarci. Sì, sicuramente la popolazione dopo 9 anni si aspetta una risposta e come abbiamo sempre detto come amministrazione è fondamentale che ci sia una risposta definitiva o favorevole o meno, ma quanto di più diciamo così, negativo lasciare la questione nel dimenticatoio. Non vogliamo che questo succeda, per questo anche questa occasione ci ha dato la possibilità di ribadire il nostro punto di vista. Possibilità di collaborazione a partire da dove? Ma adesso abbiamo fatto alcune considerazioni con il vice sindaco di Forniavoltri. Sicuramente l'area già Sappada collabora con il comune di Forniavoltri, ci sono delle possibilità di sviluppo principalmente legate al turismo, riteniamo che queste aree abbiano bisogno di un progetto unitario, su questo lavoreremo anche con l'apertura da parte della Presidente. Forniavoltri è il comune cerniera tra Friuli Venezia Giulia e quindi il comune di Sappada. L'incontro di quest'oggi si può dire che sia un incontro positivo per riallacciare un rapporto che non è mai neanche venuto a mancare tra le due comunità. Sì, sicuramente da questo incontro è stato ribadito e confermato l'ottimo rapporto che c'è sempre stato fra le due comunità, fra Forniavoltri e Sappada, ma la cosa più importante di questo incontro io ritengo che la cosa che è emersa è la disponibilità e l'impegno che la Presidente Serracchiani oggi ha dimostrato nei nostri confronti. Sono convinto, come diceva il Sindaco di Sappada, che se riusciremo a proporre un progetto insieme fra Forniavoltri e Sappada potremo sicuramente fare un passo avanti verso quello che è stato sempre uno dei nostri grossi obiettivi, cioè quello di creare un qualcosa insieme fra Forniavoltri e Sappada, e penso che in questo caso vada detto veramente un grazie di cuore alla nostra Presidente. Presidente Jacopo, una collaborazione istituzionale tra due regioni, Friuli Venezia Giulia e Veneto, che dovrà in qualche modo proseguire anche in una prospettiva che ha illustrato lei in questo momento, che è quella di dare competenze nuove alle regioni. Noi siamo nel contesto della situazione, ovviamente all'espressione democratica di consessi regionali rappresentativi, ma appunto direi proprio in questa fase nella quale regioni importanti come il Veneto e Lombardia chiedono attraverso dei referendum, dei pronunciamenti, l'applicazione di forme di regionalismo più avanzato, differenziato nel rispetto delle aspettative delle proprie comunità, credo che sia importante appunto agganciare anche questo pronunciamento di comunità e magari nell'ambito di quelle che sono competenze rinnovate anche nella gestione dei territori, nelle opportunità di costruire meccanismi di sviluppo locale, rispondere appunto a quelle che sono da un lato per la comunità di Sappada una espressione di volontà, ma dall'altro anche un'opportunità per un territorio, quello della montagna, che vede nelle zone con Termini ad esempio delle sinergie, delle opportunità e delle collaborazioni che oggi potrebbero già essere attuate.